Il totale dei voti validi 3.462, schede bianche 14. Candidato Stefani Giovanni, 2.403 voti. Reggiani Teresa, 1.966. Belluomo Antonio, 1.678. Tinto Clemi, 1.584. Reggiamo Antonio, 1.468. Marta Nicola, 1.401. Anaro Gabriella, 1.370. Leone Mariella, 1.257. Martino Giuseppe, 1.477. Silvio Calvo, 1.244. Mi avevano detto che pubblicavano i primi dieci. Guerra, Eve, Antonia, Anna Maria. Antonio, Saffa, 1.163. Carlo Fili, Pietro. Aleccia, Roberta, 1.077. Marti Di Rola, 1.177. Matteo, Marco, Coretta. Mila, Alfredo, 1.377. Infineю e Alfredo, 1.130. ック harines, Marquard, San Vray, Matteo, Sanginola, Sant Jack, Vanti Nicola, 1.977. Ui! Romero Pietro Nicola Mottilio, Corregio Bertano Soledì, Abbonico Francesco Eccettrio Pankino, Berlusconi�ian Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.